Che noia a stai solide birre? Basta con sta corona Basta con questa bex Basta con questa tenes Dio porco Io bevo Franziscane Una fermentazione naturale Importazione bavarice Una birra tedesca seria Solo per i campioni che vivono on the road Solo per chi ama la birra tedesca Solamente per gli amanti della birra bianca Dio porco Scegli una vice Una vice seria Una vice da Dio porco Scegli una bella puttana bianca Scegli una Franziscaner Franziscaner Dal 1863 Una leggenda vera e propria Franziscaner E sei ok